Intelligente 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 Traffico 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 Nelle vicinanze Nelle vicinanze Nelle vicinanze Nelle vicinanze Esame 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 Chiaro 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 Speciale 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 Mentre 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 Nube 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 Parite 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 Ape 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 Traffico Traffico Nelle vicinanze Nelle vicinanze Esame Esame chiaro chiaro speciale speciale mentre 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 nube nube parete ape ridere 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 fortuna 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 lontano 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 presto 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 segreto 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 pianta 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 scoprire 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 biblioteca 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 spingere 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 elettrico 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 ridere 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 fortuna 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 lontano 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 presto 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 segreto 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 pianta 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 scoprire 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 biblioteca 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 spingere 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 elettrico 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 hanche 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 bisogno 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 quartiere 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 il quartiere perdere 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 attore marrone marrone impostato impostato gettare rettangolo anche bisogno quartiere quartiere sito web perdere perdere attore attore marrone marrone impostato impostato gettare gettare rettangolo rettangolo mostrare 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 terra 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 banca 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 itinerario itinerario i soldi i soldi i soldi i soldi i soldi veloce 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 burro medicina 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 solitario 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 mezzo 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 sapone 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 mostrare mostrare terra terra banca banca itinerario itinerario i soldi i soldi veloce veloce medicina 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 solitario solitario mezzo mezzo sapone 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 caldo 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 Oder impressionare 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 uoavo uovo tomba totale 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 unite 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 vincere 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 buio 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 preferito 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 piovoso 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 caldo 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 impressionare impressionare buio uovi di uovi uovi voila … uovo Mite Vincere Vincere Buio Buio Preferito Preferito Piovoso Capitale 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 Esempio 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 Grafico Grafico Cuore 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 Ingegnere Ingegnere Madre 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 Passato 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 Cartone animato Aquilone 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 Costruire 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 Capitale Capitale Esempio Esempio Grafico Grafico Cuore Cuore Ingegnere Ingegnere Madre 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 Passato Passato Cartone animato Cartone animato Cartone animato Aquilone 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 Costruire Costruire Ordine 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 Studia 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 Pianeta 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 Elemosinare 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 Pericoloso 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 Nuovo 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 Giro Rumore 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 Modificare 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 Attraverso. Ordine. Ordine. Studia. Studia. Pianeta. Pianeta. Elemosinare. Elemosinare. Pericoloso. Pericoloso. Nuovo. Nuovo. Giro. Giro. Rumore. Rumore. Modificare. Modificare. Attraverso. Attraverso. Telescopio. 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 Nome. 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 Pieno. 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 Avanti. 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 Ambiente. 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 Dritto. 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 Vero? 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 Danno. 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 Divertente. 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 Telescopio. Telescopio. Nome. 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 Pieno. Pieno. Avanti. Avanti. Insetto. Insetto. Ambiente. Ambiente. Divertente. Divertente. Dritto. Dritto. Vero? Vero? Danno. Danno. Divertente. Divertente. Elettronico. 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 La minestra. La minestra. La minestra. La minestra. La minestra. Su. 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 Lezione. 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 Combattimento. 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 Essere. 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 Rifiuto. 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 dramma asciutto asciutto elettronico elettronico la minestra la minestra su su lezione lezione combattimento combattimento essere essere rifiuto rifiuto museo dramma dramma asciutto asciutto buco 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 parco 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 futuro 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 come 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 ufficio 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 dipingere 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 angelo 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 parco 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 futuro come dai un'occhiata ufficio tacchino dipingere angelo prestare prestare clic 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 orecchio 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 partire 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 raccogliere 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 costoso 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 caccia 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 popolare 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 negozio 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 vestito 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 Clic Clic Orecchio Orecchio Partire Partire Raccogliere Raccogliere Costoso Costoso Caccia Caccia Popolare Popolare Fresco Fresco Negozio Negozio Vestito Vestito Capo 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 Cercare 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 Ciotola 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 Pagare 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 Ciclo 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 Catturare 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 Rosa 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 Invitare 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 Ciclo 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 Dentista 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 Capo Capo Ciclo Cercare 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 pagare ciclo catturare catturare rosa rosa invitare invitare che cola che cola dentista dentista lento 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 astuccio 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 bere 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 temperatura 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 Giro turistico Tupazzo di neve Tupazzo di neve vendere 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 punto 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 squillare lento astuccio astuccio bere temperatura temperatura giro turistico giro turistico Tupazzo di neve Tupazzo di neve vendere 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 punto punto plastica plastica squillare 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 scegliere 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 bianca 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 palla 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 stupefacente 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 rispetto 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 incontro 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 Messaggio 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 Fa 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 Luci del sole Luci del sole Luci del sole Luci del sole Marcatore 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 Scegliere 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 Bianca Bianca Palla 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 Stupefacente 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 Rispetto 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 Incontro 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 Messaggio Messaggio Fa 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 Luce del sole Luce del sole Marcatore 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 Ciao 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 Riciclare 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 Asia Asia Nessuno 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 Fatto Ricco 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 Tredici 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 Dimenticare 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 albero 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 presidente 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 ciao ciao riciclare riciclare Asia Asia nessuno nessuno fatto fatto ricco ricco 13 13 dimenticare dimenticare albero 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 presidente presidente nebbia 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 principale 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 al di fuori al di fuori al di fuori al di fuori Mettere Aereo Aereo Maschio Salvare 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 Stosera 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 Lungo Lungo Inviare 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 Nebbia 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 Principale Principale Al di fuori Al di fuori Mettere Mettere Aereo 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 Maschio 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 Salvare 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 Stosera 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 Lungo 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 Mercato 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 Spazio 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 morbido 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 angolo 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 presto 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 regina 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 space shuttle space shuttle space shuttle space shuttle mercato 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 spazio spazio obbedire obbedire domanda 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 miele miele morbido morbido malattie angolo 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 presto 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 regina regina Space Shuttle Space Shuttle Sottrarre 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 Impiegato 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 Pilota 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 Riso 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 Notte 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 Accadere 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 Isola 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 Notte Solido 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 Sottrarre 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 Impiegato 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 Notte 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 Accadere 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 Solido Famoso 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 Conservare Famoso Conservare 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 Martina Mattina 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 drago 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 signore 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 ancora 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 selvaggio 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 straniero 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 soleggiato appena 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 segnare conservare mattina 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 drago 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 Signore Ancora Selvaggio Straniero Soleggiato Appena Sopra Giocattolo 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 Calendario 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 Bloccare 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 Tu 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 Davanti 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 Ricorda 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 Bloccare Prima Saltare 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 Ventoso. Sopra. Sopra. Storico. Storico. Giocattolo. Giocattolo. Calendario. Calendario. Bloccare. Bloccare. Tu. Tu. Davanti. Davanti. Ricorda. Ricorda. Saltare. Saltare. Ventoso. Ventoso. Attività commerciale. Attività commerciale. Attività commerciale. Attività commerciale. Taglio di capelli. Taglio di capelli Taglio di capelli Taglio di capelli Vacanza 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 Programma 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 Ghiglio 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 Grazie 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 Evento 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 Ragionare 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 Sciare Autista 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 Attività Attività commerciale Attività commerciale Taglio di capelli Taglio di capelli Taglio di capelli Vacanza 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 PROGRAMMA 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 Agenda Taglio di Taglio di Taglio di evento evento ragionare ragionare sciare sciare autista piangere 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 costruzione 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 servizio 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 gia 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 riga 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 simbolo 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 cavallo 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 classico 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 forbici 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 lato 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 piangere piangere costruzione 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 Riga Simbolo Simbolo Cavallo Cavallo Classico Classico Forbici Forbici Lato Lato Bottegaio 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 Informazione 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 Pianista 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 Natura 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 Friggere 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 Blu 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 Eccellente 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 Nato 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 Suggerire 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 Fretta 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 Bottegaio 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 Informazione Informazione Pianista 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 Natura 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 Friggere Friggere Pianista Fretta Fretta Suggerire Suggerire Fretta Fretta Scienza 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 Hamburger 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 Cura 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 Violento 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 Classe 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 Ralligare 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 secchio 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 importante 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 intelligente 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 proprietario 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 Scienza Scienza Hamburger Hamburger Cura Cura Violento Violento Classe Classe Rallegrare Rallegrare Secchio Secchio Importante Importante Intelligente Intelligente Proprietario Proprietario Simpatico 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 strada direttore direttore a buon mercato a buon mercato taglia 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 cielo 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 programmatore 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 differenza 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 amico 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 ascolta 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 simpatico simpatico strada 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 direttore direttore a buon mercato a buon mercato a buon mercato taglia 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 cielo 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 programmatore programmatore simpatico proclamato amico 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 ascolta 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 Sicuro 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 Cartolina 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 Onesto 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 Scienziato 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 Perdere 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 Benvenuto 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 Luna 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 Veicolo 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 A ritorno A ritorno A ritorno A ritorno Vedere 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 Sicuro Sicuro Cartolina Cartolina Onesto Onesto Scienziato Scienziato Perdere Perdere Benvenuto Benvenuto Luna Luna Veicolo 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 Ritorno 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 Vedere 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 Uomo Uomo d'affari Uomo d'affari Uomo d'affari Immaginare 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 Chiesa chiesa freddo personaggio tigre tigre galleggiante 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 generalmente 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 qui qui uomo d'affari immaginare chiesa chiesa freddo freddo personaggio personaggio tigre tigre galleggiante galleggiante generalmente generalmente qui qui nevoso nevoso sembrare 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 gamba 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 permettere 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 fumo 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 la neve la neve la neve la neve inventare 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 banana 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 e supra y ASS 生 Combattente. Sembrare. Sembrare. Gamba. Gamba. Permettere. Permettere. Fumo. Fumo. Promemoria. Promemoria. La neve. La neve. Inventare. Inventare. Banana. Banana. Supravvivenza. Supravvivenza. Combattente. Combattente. Bene. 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 Poesia. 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 Sicurezza. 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 Fuoco. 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 Volontario. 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 Ferrovia. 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 Soldato. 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 Altro. Altro. altro altro nascondere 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 per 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 bene bene poesia poesia sicurezza sicurezza fuoco fuoco volontario volontario ferrovia ferrovia soldato soldato altro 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 nascondere nascondere per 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 nel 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 bello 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 genere nascondere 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 moglie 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 a a a a a povero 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 giallo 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 senza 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 cerchio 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 nel nel bello bello genere genere moglie moglie luminosa luminosa a a a povero povero giallo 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 senza senza cerchio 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 proprio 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 obiettivo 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 avvocato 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 collegare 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 me stessa il giro indiano opinione scivolare proprio obiettivo avere avere avvocato avvocato collegare collegare me stessa me stessa il giro il giro indiano indiano opinione opinione viaggio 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 macchina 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 cane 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 nuvoloso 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 strano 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 macchina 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 Tenere Tenere Fratello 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 Maestro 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 Giù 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 Viaggio Viaggio Macchina Cane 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 Maglietta Maglietta Tenere Tenere Fratello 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 Maestro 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 Giù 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 Fallire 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 Credere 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 Qualche volta. Coda. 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 Tutti. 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 Cameriere. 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 Passeporto. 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 E. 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 Significare. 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 Semplice. semplice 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 fallire fallire credere credere qualche volta qualche volta coda coda tutti tutti cameriere cameriere passaporto passaporto e e significare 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 semplice semplice salute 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 diligente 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 Diventare Essere d'accordo Essere d'accordo Durante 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 Città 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 Nebbioso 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 Scuotere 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 Portafortuna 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 Nulla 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 Humida Nulla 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 città nebbioso scuotere portafortuna portafortuna nulla nulla corridore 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 sentire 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 fortunato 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 tavola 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 bruciare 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 lieto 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 inquinare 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 posto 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 coraggioso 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 noi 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 corridore corridore sentire sentire fortunato fortunato tavola bruciare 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 lieto inquinare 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 posto posto coraggioso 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 noi noi scorta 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 pochi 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 venire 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 far cadere far cadere far cadere passaggio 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 RAPPORTO TORTA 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 MANIFESTO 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 SINISTRA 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 SCORTA SCORTA POCHI POCHI VENIRE VENIRE FAR CADERE FAR CADERE FAR CADERE PASSAGGIO PASSAGGIO CASCO CASCO RAPPORTO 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 TORTA TORTA MANIFESTO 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 SINISTRA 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 FAVOLA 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 SEMBRE FEBRE FEBBRE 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 PASTO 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 Luce Salutare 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 Debole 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 Introdurre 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 Attività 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 Alimentazione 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 Scusa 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 Favola Favola Febbre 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 Pasto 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 Luce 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 Debole Debole Scusa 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 Roccia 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 Bigliet Biglietto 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 Difficile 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 Metà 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 perché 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 io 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 artista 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 rilassare rilassare roccia roccia posare posare biglietto biglietto mais mais difficile difficile metà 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 perché perché io io artista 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 insieme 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 ragazzo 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 adicát sul centro commerciale dio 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 assonnato raggiungere raggiungere per cento per cento per cento per cento cucinare cucinare a partire dal a partire dal a partire dal a partire dal insieme insieme un altro un altro ragazzo centro commerciale centro commerciale dio dio assonnato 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 raggiungere raggiungere per cento per cento per cento Tempo meteorologico Comunicare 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 Posta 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 Orgoglioso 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 Giocare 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 Grande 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 Animale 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 Sussurro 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 Forte Mossa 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 Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Comunicare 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 Grande. Grande. Animale. Animale. Sussurro. Sussurro. Forte. Forte. Mossa. Mossa. Sussurro. Sussurro. Sussurro.